Bruno Mancini, brulichio di tante palline, brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra, come fai a parlarvi? quel fiore che vivo la notte per ogni cent'anni, come fai a parlarvi? Ricordarvi qualcosa a quest'ora, a quest'ora, la pelle ubriacata come se io stessi ancora l'uncella di gin, nell'ombellico vuoto, piccola coppa, e a grande mano stendessi al seno ancora, girati, tutta la schiena è nata piuma, sulle montagne un forte vento di neve ha ricoperto gli alberi, come fai a parlarvi? quella tua lunga virginità presa in due ore su un letto di tovaglie, brulichio di tante palline, buttate a caso insieme per terra